Penso che noi qui in questi mesi siamo stati nettamente meglio che non chi è stato in Italia Sono un po' spaventata perché mi hanno detto che in Italia fa molto caldo Mai scappate in vita mia, maggiormente a Malindi, sto troppo bene Sto scappando, allora troppo presto No, non stiamo scappando, tutti torneremo Ci rimane quello che ha voglia un po' di imboccarsi le maniche E di lavorare per accogliere il prima possibile i nostri connazionali E non solo, anche da tutta Europa, da tutto il mondo Io giro sempre con la mia mascherina Made in Kenya con i colori dell'Italia E siamo contenti di questo perché ci teniamo a far sì che gli italiani Abbiano un'immagine sempre migliore sul territorio Ritornerai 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 Quelli andati sono in fuga Quelli rimasti da che mi risulta sono in fuga Perdere l'amore